salve sono gabriele salvatore se queste sono alcune immagini del ragazzo invisibile che sarà il mio nuovo film questo film parla di un ragazzo di 13 anni che si chiama michele che un giorno scopre di avere il super potere diventare invisibile questa cosa però lui non è in grado di controllarla deve imparare a gestire questo dono in questo film ci sono tutte le emozioni gli stati d'animo di un adolescente almeno per quanto mi ricordo voglia di vita però anche paura tenerezza insicurezza e il fatto di dover trovare un proprio ruolo soprattutto quell'età particolare l'adolescenza in cui ti senti a volte invisibile quello che sto cercando e quindi una canzone che racconti un po queste cose provate a scrivere una canzone che parli di quello che è l'invisibilità secondo voi cercate di raccontare le emozioni interne di questo ragazzo pensate ad avere un super potere che è difficile da mostrare insomma con tutta questa musica che c'è in giro sto cercando la canzone giusta per il mio figlio può darsi che quella giusta sia proprio la tua grazie a tutti